canzone della terra sono cresciuta nel mio paese con radici dei pini nelle dune proprio qui accanto al mare nell'ambra divina i torrenti dei fiumi d'augava e venta fluiscono e altri le lupe e gaugia scorrono altrove ma loro decora le foglie autunnali io sono cresciute in un boschetto di betulle dove gli stormi fischiano il vento primaverile da fanciulla gli occhi azzurri bastoncini di chiaccioli al mattino direttamente nella faccia fiorivano e cadono giù i suoni degli usignoli sulle edere su tutti i fiori sono io cresciuta nella sabbia tenace del fosso e nella manciata della terra di vaso regalato da mia mamma con il desiderio del cielo azzurro e raggi solari adoro il profilo dei campi di segale quindi non avete tanta forza da tagliare le mie radici perché io sono nel cuore della nostra terra scacciando fughe dai tuoi ma soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà resterà per sempre pazza bislacca come noi sempre un po ruffiana per la mia smania di abbracciare grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti